Ciao a tutti, ecco ritornati sui piccoli e grandi schermi Cromo e il Sardo. È da un po' che non li vedevamo, anche se la colpa è soltanto mia, perché di loro replay ne avevo già un po', solo che erano sepolti sotto replay che erano arrivati prima dei loro, e visto che io cominciavo ad avere troppa roba in produzione qua, hanno aspettato più di una settimana prima di vedere la registrazione. Però insomma c'è da dire che loro me li avevano già mandati, purtroppo appunto hanno dovuto aspettare il loro turno. Giocano contro Zerg e Toss e loro sono Zerg e Toss, quindi un mirror. Nei primi minuti di gioco ripeto il tormentone, che ora che ci penso mi sta facendo anche un favore questo tormentone, perché mi risolve il cosa faccio nei primi 3 minuti di gioco, 2 minuti di gioco. Vi racconto le barzellette? No, non fanno ridere. Parlo del tempo? Beh, poco interessante. Ora ho il tormentone, sono salvo. Allora, il tormentone è sempre quello. Ragazzi, oggi è il 1° luglio, i video che ho ricevuto fino ad oggi li commento, li sto commentando, cercherò a tutti i costi, sto lavorando anche i giorni in cui normalmente avrei altre cose da fare per farveli tutti, perché ce n'è veramente tanti, ragazzi, e cercherò di postarveli entro il 9. Poi il 9 luglio, ecco, tutti quelli che invece ricevo da oggi in poi non riuscirò a commentarli, ve lo dico già, quindi non mandatemeli. Il 9 luglio, che è sabato, io parto e vado al mare e starò lì fino al 3 settembre, quindi tutto luglio, tutto agosto. In questo lasso di tempo non lamentatevi se non postano i video, perché non mi è assolutamente possibile. Sono al mare, non sono morto, sono in vacanza, quindi ci sentiremo magari tramite mail, commenti, forum e robe varie, perché comunque internet esiste al mare, però non ho il computer per poter registrare video. Detto questo, possiamo parlare della partita. Qui abbiamo una bella sonda in multiposition di Cromo che è andato, no, mi pare che sia il Sardo che usa Zerg, sì, del Sardo, che è andato ad esplorare a casa nemica, ha dato un po' di fastidio prima al Protoss combattendo con una sua sondina. Protoss che sta facendo forgia e portale. Dallo Zerg ha scautato la pozza e l'estrattore. A casa del Sardo nel frattempo lo Zerg nemico ha già costruito un estrattore, qui si sta preparando un impalatore e anche lui ha già terminato la pozza. Vediamo che intanto Cromo sta facendo un'apertura a gate, centro cibernetico, a cui sta appunto facendo il chronoboost, e ora vedremo un attimino se andrà a 4gate o a 3gate robo. Nel frattempo qua è stato spostato l'impalatore, anche per poter distruggere questa struttura Zerg nemica, quindi senza troppa fatica. L'impalatore quanto danno fa, per curiosità? 30 contro corazzati e 25 di base, ed è considerato un danno range da giudicare dall'immagine. Chissà se subisci potenziamenti dall'evoluzione della camera evolutiva. Comunque, intanto lo Zerg nemico sta facendosi gli speedling e ha fatto la sua prima espansione, mentre il Toss si sta chiudendo con parecchie torrette e sta facendo il centro cibernetico. Intanto Cromo sta facendo un 4gate, perché ha fatto adesso gli altri 3gate. Adesso, se ho capito bene come funziona il 4gate, non deve fare altro che accumulare minerali e risorse per poi utilizzarli per buttare fuori un fracco di stalker quando avrà finito la ricerca. Ho bevuto un sorso d'acqua perché tutto il pomeriggio che registro video con l'aria condizionata mi si secca la gola, alla faccia del voce rauca. Intanto quell'impalatore continua a passare da un posto all'altro, viene riciclato, adesso è stato portato qui sotto dopo aver completato la sua opera di demolizione là in alto. Qua c'è un overlord in scouting per quella possibile espansione invece che il Sardo ha fatto qua sotto, espansione anche di mana terminata, evoluzione della base da parte di mana e nido di Beneling.
E il toss nemico invece sta facendo soltanto il secondo portale, è piuttosto in ritardo, perché sta spendendo un sacco di risorse in torrette, perché ha una FIFA blu. Qui tiene 2 Zergling a tenere d'occhio la possibile espansione del Protoss, il quale Chromo adesso ha il suo Forgate bello aperto e funzionante e può sfornare tutte le unità che vuole. Mi auguro per lui che cominci a sfornarle in fretta, perché le risorse ci sono e gli slot pure, quindi deve sbrigarsi. Intanto è andato a fabbrica robotica. Lo Zerg, il sardo, invece sta continuando ad andare di Ling, non ha ancora fatto nessun edificio per fare qualcosa di diverso dai Ling, li ha fatti Speedling, non ha ancora fatto l'evoluzione della base, quindi direi che è relativamente indietro, perché il suo avversario Zerg ha già i Beneling e l'evoluzione della base principale. Beh, però va a pari con il toss nemico, che non sta facendo praticamente niente, perché sta facendo altri 2 gate ora ed è estremamente in ritardo. Si sta facendo la ricerca per i Beneling, mentre il sardo sta facendo la colonia di Blatte. Sta per ricevere un piccolo attacco di Zerglini, che hanno subito un primo colpo dall'Impaler e niente più. Arrivano però, ecco, i suoi Zergling in soccorso e salvano la regina. For the Queen! God save the Queen! Per la regina. Zerglini molto inglesi nel loro comportamento. Qua gli Zergling nemici non ci sono più, quindi Chromo può espandersi senza essere scautato. Nel frattempo l'avversario, ecco, se quegli Zerglini che hanno mandato all'attacco fossero stati Beneling, forse se la sarebbe anche cavata, perché contro si è trovato degli Zergling, avrebbe potuto fare un'incetta di droni e Zergling se avesse utilizzato i Beneling, però per fortuna del sardo non l'ha fatto. Intanto ricerca di fantastico della carica da parte di Chromo. Io adoro vedere i grassoni col gelato diventare improvvisamente degli scattisti. In questo caso sono bambini grassi con il gelato al gusto puffo. In questa partita li vediamo in queste sembianze. Gli Overlord si fanno sempre più incalzanti nel loro scouting, e intanto un bello observer di Chromo va a fare un vero scouting a casa dell'avversario. Dovrà stare attento però, perché se passerà troppo vicino all'ingresso qua le torrette lo falceranno. Vediamo. Cacchio. Si è salvato per un pelo. Deve fare il giro largo. Per sua fortuna il proprietario era abbastanza attento. Bravo Chromo, che non ti sei fatto fregare. Nel frattempo qua sta per arrivare, non l'avevo visto dalle linee produttive, mi ero distratto un attimo. Un Vermenaidus a casa del povero sardo, che dovrà fronteggiarlo. Vermenaidus che sta per sputare fuori che cosa? Zergling o Beneling? O Roach? Non lo so, vediamo. Chromo però l'ha notato e gliel'ha pingato. Ragazzi, cioè, attenzione, cioè, sì, ok, ha fatto fuori dei lavoratori, ma sprecare la sorpresa di un Vermenaidus per fare fuori, per poi sputare qualche Beneling, mi sembra uno spreco assoluto, ragazzi. Cioè, ok, sì, va bene, gli hai dato fastidio. Adesso con i 250 di minerale che ha dovrà dronare come un pazzo. Però ridicolo, cioè dai, che vergogna. Non si spreca la sorpresa. Cioè il Vermenaidus tendenzialmente riesce a farlo una volta sola, perché fa l'effetto sorpresa quando ormai Chromo entrambe gli observer di Chromo sono qui a casa dello Zerg. Potrebbe metterne uno altrove. Comunque, dicevo, il Vermenaidus tendenzialmente lo si riesce a usare una volta, perché poi quando l'avversario sa che ce l'ha e l'ha subito una volta non se lo fa rifare. Quindi sfruttare l'effetto sorpresa del Vermenaidus per un attacco definitivo, cioè bisogna cercare di portarsi a casa la vittoria con quell'attacco, o se non la vittoria almeno un danno consistente. Lui invece ha mandato 4 Beneling, insomma, non so cosa pensasse di ottenere, cioè esattamente quello che ha ottenuto, distruggere i lavoratori, va bene, però per una cosa del genere bastavano 5 muta, cioè nel senso, un vero peccato. Nel frattempo vediamo che le unità di Chromo sono già potenziate a 1-1, gli zeloti bambini grassi col gelato in mano hanno anche la carica.
le blatte sono a potenza 0,1 e gli zergling 0,0, mentre per le unità nemiche 0 ricerche per lo zerg e un miglioramento degli scudi da parte del TOS. Vediamo che però Cromo non ha deciso di attaccare insieme al sardo dal lato. Vediamo che le blatte si erano per un momento perse dietro al Verminides, quindi un attacco inutile. Stanno arrivando gli Zergling e anche gli Stalker. Se ora gli c'è anche, non l'avevo visto, un simpatico Immortal che si divertirà un sacco con quegli Stalker. Grandissimo Cromo che mi è andato anche con scudo della Sentry. Ecco, quei force field magari, non li avrei fatti, perché sì, va bene, buoni contro gli Zergling, ma pessimi perché hanno bloccato i tuoi stessi zeloti che dovevano andare ad attaccare. Ecco, adesso sono sono stati buoni, perché devi lasciare andare gli zeloti sugli Stalker che con la carica e tutto li massacrano. Lo scudo comunque mi è piaciuto moltissimo perché proteggeva dai danni dei ranged degli Stalker. L'Immortal purtroppo è caduto, ma avrà sicuramente fatto la differenza. La base principale viene lasciata in mano a poche blatte che termineranno il lavoro, mentre qui gli Stalker possono tranquillamente fronteggiare le mutalische. Niente sorprese in base, no, non mi sono perso niente, non è che nel frattempo... purtroppo per lui però le blatte sono qui sotto, lontane dagli Stalker, e quindi le mutalische ne stanno facendo incetta, avrebbe bisogno di aiuto. Vediamo che ora Cromo si muove, vediamo se fa in tempo a salvarlo. No, perché lui comunque scappa nella direzione opposta. Vediamo che queste muta, no, stavo pensando sarebbero andate ad attaccare, invece rimangono qui, sbagliando, perché l'unica cosa utile da fare in questo momento con quelle sarebbe andare ad attaccare in base nemica. Intanto arrivano nuove unità da parte di Cromo dal lato e riescono a terminare il pinnacolo, impedendo quindi la costruzione di altre mutalische. Direi che per lo Zerg ormai è giunta alla fine, ha un pugno di mutalische con cui può continuare a infastidire gli eserciti nemici, ma ormai le sue basi sono esplose e deve contare sul suo compagno Protoss che più che torrette non ha fatto, quindi direi che è abbastanza spacciato, perché come compagno ha un vero ritardato che ha deciso di spendere tutto in torrette per avere delle difese che non serviranno a niente, che tra parentesi si potrebbe sfondare da qua dove c'è una torretta sola, o comunque fare il giro da qua e distruggergli la base secondaria, e comunque anche se non si riesce a entrare nella primaria perché è ben protetta con una base sola contro uno Zerg e un Protoss che in questo momento hanno il dominio del mondo, direi che non può fare assolutamente niente. Sì, è rimasto poco o nulla. Vediamo che qualche... no, sono blu, quindi sono suoi. Lo Zerg dà il GG e lascia la partita perché vabbè, non può più fare niente. Il sardo si prende la sua terza espansione ora che può tranquillamente permetterselo, e vabbè, ormai la partita la darei per finita. Do un attimo un'accelerata perché voglio soltanto vedere quale strategia preferiranno scegliere i nostri amici per abbattere le difese del Protoss e eliminarlo. Se andranno giù Gorilla, Godzilla senza ritegno a buttarsi contro le torrette, ecco, sì, esattamente quello che stavo pronosticando. Senza troppo impegno si lanciano dentro le torrette. Però cavolo, l'altro col gate ha potuto fare un cioè all'improvviso ha creato un esercito. Quanti gate ha il ragazzo? Ne ha 8, 9, 10, 11. Ha 11 gate più tutte le risorse che ha ereditato dallo Zerg. Però ecco che queste muta alle spalle gli falceranno tutti i lavoratori, cominciano anche a spegnergli un po' di cristalli. Ora però dovrà scappare perché stanno arrivando un sacco di Stalker. Per fossi in cromo qua mi metterei a fare almeno 3 fabbriche robotiche, ovviamente anche una terza espansione visto che tanto il gioco lo permette. Con 3 fabbriche robotiche e una terza espansione comincerei a buttare fuori Immortal come se piovesse, che sono ottimi sia per le torrette che per gli Stalker, e andrei dentro giù cattivo. Intanto vediamo che il sardo continua la sua opera di demolizione che piloni, rendendo estremamente dura la vita per gli Stalker, che tra parentesi non hanno nemmeno il blink,
perché in tutto questo tempo non è ancora stata fatta la ricerca del blink, quindi sono costretti a muoversi lentamente da una base, da un punto all'altro della mappa, e non riusciranno sicuramente a difendere bene dagli stalk, da queste muta. Lo vediamo che non è ancora su play block, però ha molte strutture bloccate per questi attacchi incalzanti. Intanto dal fianco Cromo continua ad attaccarlo, distrugge altri piloni anche qua sul lato. Vediamo un po' questo Immortal, seguite i colpi dell'Immortal, boom, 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 boom. Scudo per lui, ottimo. Ottimo, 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 ottimerrimo. Con la carica degli zeloti e l'Immortal e gli scudi è riuscito a fronteggiare questi troppi problemi dell'esercito. Ora il problema sarà entrare, perché lì ci sono comunque le torrette, però vabbè, la seconda base è sguarnita. Ecco, ha deciso finalmente di lasciare la partita anche lui. Buona partita ragazzi, complimenti, mi sono piaciuti molto gli scudi di Cromo, un po' meno i force field, perché probabilmente si è lasciato un po' prendere la mano, il panico e li ha tirati più per dovere, sentendo di dover fare i force field, ma avrebbe potuto micrarseli un po' meglio, perché purtroppo invece ha lavorato contro i suoi stessi zeloti che stavano falciando gli stalker, poi invece utili quando sono arrivati gli Zerg, lì invece gli servivano. Buono anche il lavoro del Sardo, che con le muta ha fatto un ottimo lavoro sui piloni qui in fase finale della partita. Peccato per un attimo vi siete persi qui nel combattimento a casa del nemico, perché sono rimaste le roach del Sardo contro le mutalische, quando invece avrebbero dovuto rimanere le mutalische, cioè le roach in base nemica a demolire, mentre gli stalker avrebbero dovuto inseguire le mutalische per tenerle d'occhio e controllarle. Comunque avete giocato molto bene, avete tenuto bene anche le difese iniziali per le basi. Peccato per quel drop che ha subito il Sardo con il Vermenaidos, però l'avversario è un vero deficiente, cioè ha sprecato l'effetto sorpresa per un pugno di Benneling. Se proprio un appunto posso dirti, Cromo, visto come stava andando la partita, potevi farti anche una terza base, ma solo per essere sicuro al 1000/1000 di vincere, ecco, perché ormai tanto la partita era vinta. E poi io l'avrei giocata facendo un Mass Immortal sul finire, tanto per fare la trollata finale, ma tutti questi sono soltanto punti di vista, commenti così che ti do miei, ma cioè, avete giocato bene ragazzi, avete proprio giocato bene. Alla prossima partita, ciao ciao.